1, vai! 1, vai! Sinistra piena, 50, sinistra 4, più più, gira molto e attenzione, destra 5, sfiora, in sinistra 5, in destra 3, 30, 3, eccola, 30, salta, 30, destra piena, in sinistra piena, con sinistra piena ancora, indosso, in destra 5, per sinistra, in destra 5, più più e attenzione, sinistra 5, meno meno sfiora, per destra 5, in sinistra 5, meno, occhio, chiude 4, chiude 2, al bivio, 120, chiude 2, al bivio, 120, bravo, stai sinistro, e destra 5, meno meno, non tagliare, 20, sinistra 4, meno sfiora, 70, destra piena, 20, attenzione, destra 3, meno, chiude, non tagliare, in sinistra 3, eccola, per destra 4, più non tagliare, apre 5, in sinistra 5, lunga, chiude 4, per destra 3, 70, indosso, dritto, 100, ritardo a destra 5, lassù, indosso, sfiora, con sinistra 70, sinistra 5, più più, gira lunga, 50, destra 4, più più, in sinistra 5, taglia, 30, destra, in sinistra 5, sfiora, 30, destra 5, meno meno, 50, destra 3, gira poco, non tagliare, gira poco, non tagliare, 80, destra 4, taglia poco, con sinistra, 50, attenzione, dosso, in sinistra 5, e dosso, e destra 4, con sinistra 4, per destra 5, meno lunga, occhio, chiude, con sinistra 4, più, 70, alla rintiera, sinistra 4, più più, 50, sinistra 3, per destra, per destra, in sinistra 5, taglia, per destra 5, più più, lunga, e eccola, chiude, lunga, chiude alla rete, 120, dosso, e destra 5, sfiora, e occhio, sinistra 3, 100, destra, la, e sinistra 4, meno, non tagliare, 4, meno, non tagliare, per destra 5, meno lunga, indosso, 30, destra 5, meno meno lunga, occhio, chiude 4, in attento, sinistra 2, sporca, scivola, 5, meno meno lunga, occhio, chiude 4, in attenzione, sinistra 2, sporca, scivola, eccola, 20, destra 3, indosso, con sinistra, in destra 4, più, più lunga, 30, attento, sinistra 2, gira sporca, 2, gira sporca, eccola, per destra, 50, destra 5, indosso, taglia, 30, indosso, dritto, 50, attento, ritarda, destra 5, meno chiude, 50, sinistra 5, sfiora, eccola, per destra 5, in attento, ritarda, sinistra 4, 50, destra piena, sporca, con destra sporca, in sinistra 2, taglia, gira poco, per destra 2, gira, non tagliare, e stai largo, 50, sinistra 2, gira, per destra 4, gira lunga, in sinistra 5, per destra piena, 70, sinistra 70, destra piena, e attento, alla casa, ritarda, destra 4, meno, con sinistra, in destra 4, per dosso, in sinistra 4, salta lunga, 50, attento, stringe, sinistra e destra 3, con sinistra 2, attento, chiude molto, 2, chiude molto, eccola, per destra, al bivio, sinistra 2, scende, salta, e tra le case, attento, destra 4, in sinistra 4, per destra 4 più, in sinistra 4, lunga, chiude, 50, occhio, alla staccata, sporco, tornante destro, 50, sinistra 5, meno, meno, salta, per destra 5, meno, chiude, in tornante sinistro, molto sporco, 30, molto sporco, 30, sinistra 3, intornante destro, sporco, 30, destra 5, salta, bravo, 30, attento, destra 4, intornante sinistro, stretto, destra 4, intornante sinistro, stretto, eccolo, 50, salta a sinistra, intornante destro, stretto, 50, 50, a destra, intornante sinistro, 30, destra 3, gira molto, 30, tornante sinistro, 30,